L'osservatorio Eccoci arrivati in cima, Stitch Allora, allora Io non volevo subito combattere Ho sbagliato, però lui è forte Lui è fatta di petralavica Dai Ha anche un attacco diverso E ha ovviamente più vita Ma guarda un po' piove Sarebbe figo se Se ora che piove lui fosse più debole Ma ovviamente Non è così Dai Ancora un colpo E dovremmo esserci No, ha ancora due colpi E ha smesso già di piovere C'è qualcosa qui Sì Bubbles E quindi io proseguo da questa parte Visto che ormai l'abbiamo liberato Il sentiero Visto che c'era un prigioniero alieno Probabilmente Ecco Il sentiero Pali Toccherà Stitch Credo che ci manchi Questo L'altro livello Che abbiamo appena visto Di lato E poi Gantul L'alieno Quello grosso Nero Che cerca Di ucciderci Allora A parte che non so com'è Che abbiamo fatto evitare Il primo calcio Però È stato interessante Stiamo attenti sempre Al glory hall Di Freddy Krueger Ecco qua Non di Freddy Mercury Mi raccomando Qua si sale Non so perché Ho pensato Si potesse salire Però non si può scendere Devo per forza scendere Dalla scala Ecco fatto Uno Due A tempo Per favore Dai No E dai Non è giusto Che tu vai velocissimo E quella va piano Ecco qua A posto E Abbiamo trovato Il checkpoint Ok Per un secondo Si è Ecco qua Bloccato Una cura C'è qui Bravi Così Così mi piacete Non mi ricordavo I veloci raptor Con i Con i phaser Comunque Ecco qua Questa è stata una morte Totalmente ingiusta Questa è stata Totalmente ingiusta Perché Non potevo Vederlo Non l'ho potuto Vedere il nemico Fino a che non ero Sopra Ma mi ha tirato Una testa Smettila Mi ha tirato Una testata Sei scemo Ecco qua Dio mio Ok Calma Non lasciamoci indietro Nessun oggetto Mi raccomando Ecco qua E ora Proseguiamo Per favore Torni giù Anzi aspetta Prima Torna su Non c'era nulla Che abbiamo lasciato indietro Vero? Ok Niente Tira una giù Anche tu Muori Ecco Fatto Grazie A parte Che è stata Colpa mia Che Ero Totalmente Convinto Di avere Più vita A parte Che qui Dovremmo Tornare Sicuramente Indietro Qua Non c'era Modo Non O Ho sbagliato Io Di Pochissimo La distanza Oppure Lì Non c'era Modo Secondo Me Di Arrivarci Ok Tu Non sali Abbastanza In alto Vero? Dai Ecco qua Ce ne manca solo uno E siamo a 42 Caffè mancanti Rettifico 36 Mi chiedo se dall'altro lato Dove non siamo andati Ho saltato qualcosa È molto probabile Visto Muori Perfetto Siamo a 75 Caffè E ci dobbiamo fare Il percorso All'inverso Ma giusto Lo sapevo Che sarebbe successo Lo sapevo Ah Va bene In quest'ultima parte Stiamo perdendo Un sacco di vite Ma per errori miei Ovviamente Perché io giustamente Mi metto a cazzeggiare Mi metto A girare il tutto E a vedere se ci sono cose Che abbiamo preso Che non abbiamo preso Perfetto Ecco qua Vieni qui Giustamente se lo volevamo al 100% Ci manca Ci manca Ci mancano 5 caffè Ma giusto per curiosità Allora Si poteva fare Solo che dovevi prenderlo A una distanza precisissima Cioè proprio Devevi essere Alla fine Prima del baratro Prima di Di saltare Gli ultimi 5 caffè Li troveremo qui O li avremmo persi Voi che dite Qui ce ne sono 3 Ce l'abbiamo fatta Abbiamo perso Un sacco di vite Un sacco di Di vite Però ce l'abbiamo fatta Un sacco di vite